Ce l'hai? Ce l'ho, yeah! A me sembra perfetto, buona! Vediamo un po' così, ti prendi? Sì, ti prendi! Oh, salute! Veloce che ho poco rilassato! Sì, vengono! Cos'è che successe? Non è arrivata! Ma c'è più il Natale? Sì, è su a fare la doccia! Però non lo so anch'io! No, non è un bello spettacolo come la fai in un giro a vivere! Ehm, il porto solo io! Sara, vieni qui e vogliamo andare via! Grazie! Arrivo! Oh, non so il vieno, sai? Ehm, qu'è il tuo amore? Ehm, buona tale! Ehm, qui vengo a vedere? Eh, buona tale! Eh, anch'io vado a vederlo. Ma... è caduto? Sarà perché non lo cammino?